Nel cuore di una terra baciata dal sole, vicino al mare profondo, viveva un uomo buono e generoso. Il suo nome era Foca e le sue mani, scure di terra e luce, lavoravano senza sosta in un piccolo giardino. Ogni mattina, prima che il cielo si tingesse d'oro, si chinava sulla terra umida e parlava alle piante con voce dolce. Ogni fiore, ogni frutto, ogni foglia sembrava rispondere al suo amore, offrendogli il meglio di sé. Non coltivava solo per se stesso. I frutti della sua fatica riempivano le mani di chi non aveva nulla. Ogni viandante affamato trovava conforto nella sua ospitalità. Ogni pellegrino stanco trovava riposo sotto la sua umile tettoia. Nella sua casa non c'erano porte chiuse, solo sorrisi e pane spezzato con chiunque avesse bisogno. Ma i giorni di pace non durano in eterno. Venne un tempo in cui l'ombra della paura si allungò su ogni strada. Il potente del mondo voleva spegnere la fede nei cuori e ordinò che nessuno osasse più pronunciare il nome di Cristo. I soldati partirono, portando ferro e minaccia. Cercavano coloro che non rinnegavano il loro amore per il cielo. Un giorno il destino bussò alla porta di Foca. I soldati arrivarono, stanchi e diffidenti, chiedendo informazioni su un certo uomo. Non sapevano che proprio colui che cercavano era davanti a loro. Con un sorriso, Foca li accolse nella sua casa. Mise a cuocere il poco che aveva, offrì acqua fresca, preparò giacigli morbidi. La notte scese dolce, mentre loro si lasciavano cullare dal calore di quel rifugio. All'alba, quando il sole si affacciò all'orizzonte, Foca si alzò con passo leggero. Guardò quegli uomini ancora addormentati e sentì il peso della verità nel cuore. Quando si svegliarono, li fissò con occhi sereni e disse: «L'uomo che cercate sono io». I soldati si guardarono, smarriti. Come potevano alzare la mano su chi li aveva accolti con tanto amore? Uno di loro abbassò la testa, un altro serrò i pugni. Non parlavano, solo il vento sembrava sussurrare parole invisibili. Foca posò una mano sulle loro spalle, con la dolcezza di un fratello. «Non abbiate paura, fate ciò che dovete fare. Io ho già donato la mia vita al mio Signore». Gli uomini respirarono forte, trattenendo lacrime che nessuno avrebbe mai visto. Nessuno parlò. Solo il suono del mare lontano accompagnò quel momento. Con un ultimo sguardo al suo giardino, Foca chiuse gli occhi. Il destino si compì in un soffio e il suo spirito volò alto, più leggero di una foglia dorata dal sole. Da allora, chiunque passi vicino a quel luogo sente ancora il profumo della sua bontà, come se il vento stesso portasse il ricordo di quell'uomo giusto. E quando la notte è chiara, qualcuno giura di vedere ombre leggere muoversi tra le piante, come se mani invisibili continuassero a prendersi cura di quel piccolo angolo di terra benedetta.